Sulle scarcerazioni avvenute nelle ultime settimane, il ministro Bonafede ribadisce i decreti approvati sono la migliore risposta, ma il centrodestra attacca. Il ministro è inadeguato e conferma la mozione di sfiducia. Simonetta Guidotti. Il fronte antimafia rimane compatto. Il ministro della giustizia Bonafede interviene in aula per riferire sul caso Di Matteo, un intervento che arriva dopo le durissime polemiche sulla scarcerazione dei boss, 376 detenuti per reati gravi, 3 dei quali in 41 bis, e dopo la mozione di sfiducia dei gruppi parlamentari del centrodestra. Sulla vicenda Di Matteo non c'è stato alcun condizionamento, assicura il Guardasigilli, parla delle scarcerazioni, sono avvenute su decisioni dei magistrati senza condizionamenti del governo e chiarisce. I 2 decreti legge approvati nel giro di una settimana rappresentano la migliore risposta dello Stato per garantire una stretta sulle richieste di scarcerazione e contemporaneamente riportare i detenuti davanti al giudice affinché, visto che il quadro sanitario è cambiato, vengano rivalutate tutte le questioni. Movimento 5 Stelle e PD difendono il ministro, mentre Italia Viva mostra perplessità. Parziali le spiegazioni di Bonafede sulla responsabilità politica di quanto accaduto. La ricostruzione fatta dal ministro non convince soprattutto le opposizioni, che tornano a chiedere le sue dimissioni. Per la Lega il decreto che riporta in carcere i boss è un rattoppo malfatto. Duro l'attacco di Fratelli d'Italia. Lei ha mandato un segnale ai boss mafiosi. Tutti a casa ai domiciliari in quei regni che fino a ieri flagellavate e da domani tornerete a flagellare. Attacco questa mattina in un ospedale a